Allora, ci dispiace un po' dare questo tipo di notizie, sapete avevamo già pubblicato di quella baby gang su Chioggia Azzurra, dove come città non ci facciamo proprio una bella figura. Ieri abbiamo avuto un altro problema, questa volta non creato da ragazzi ma dei giovani probabilmente originari di Jesolo, che sono saliti a bordo della corriera di Arriva che fa la linea all'aeroporto Marco Polo, da Chioggia da Sottomarina all'aeroporto Marco Polo. Immediatamente questi hanno cominciato a creare disagio perché pretendevano di essere portati a Jesolo e alla fine, dopo una lunga trattativa, tra virgolette ritardando la partenza della corriera, hanno pagato una parte della tratta. Poi però per tutto il viaggio hanno condotto diciamo, una condotta molto aggressiva, e in particolare uno di questi 4 ragazzi, 2 erano tutti probabilmente originari di Jesolo, 2 probabilmente, visto il loro aspetto fisico, figlio di immigrati nordafricani. Uno di questi in particolare è stato particolarmente aggressivo verso l'autista e più volte è andato proprio viso a viso con minacce, malgrado più di qualche passeggero ha cercato di intervenire per ricomporre la situazione, richiamando, diciamo, alla calma questi ragazzi. Non c'è stato verso. Uno di questi, sempre di colore, si è messo anche a fumare e ai richiami dell'autista gli dava del razzista. Ecco, poi l'autista a quel punto avrebbe potuto tranquillamente decidere di fermare la corriera in modo di far intervenire le forze dell'ordine, ma aveva a cuore il viaggio, di portare a destinazione delle persone che sapeva che avevano necessità di arrivare all'aeroporto Marco Polo. Poi a Mestre questi sono scesi, hanno iniziato a creare problemi al terminale della TVO, ma lì c'è la polizia, il presidio ufficio della polizia, quindi pensiamo che la cosa sia stata ricondotta poi dalle forze dell'ordine. All'interno delle corriere di Arriva Veneto c'è un sistema di videosorveglianza, probabilmente tutta la scena è stata registrata. Sarebbe opportuno da parte della direzione di Arriva Veneto di sporgere denuncia, perché se non c'è stata diciamo, oltre al disagio che ha dovuto sopportare questo autista, c'è stata, diciamo, non c'è stata la mancanza di interruzione di pubblico servizio grazie a questa persona che ha un profondo senso del servizio verso il pubblico, ed persone come queste io lo conosco tra l'altro. Sono persone come queste da ringraziare. Purtroppo, detta da lui 25 anni che fa l'autista, ha fatto l'autista anche per tantissimi anni a Mestre, anche la linea urbana, anche di notte, e dei ragazzi così, queste ultime generazioni così strafottenti, così aggressive e così, diciamo, soprattutto quando sono in branco, è una cosa veramente che lascia da che pensare, e purtroppo questi autisti sono assolutamente scoperti, purtroppo, da un punto di vista di sicurezza.